Ma che cosa si fa a fregare? Si, quello mio, scusate Non è vero, mi fai una cosa a loro due, a loro due all'albero, va come sono Si, ma non è fregato No no, di là, guarda Ti metto su YouTube poi, vai Guarda, hai loro due Madonna mia, ragazzi, che fette Hai visto? Madonna Ma te... Che ti fai il biscotto così eh? Non fai male il menisco, c'ho l'iscrizione, non ho... Eh si, la scusa è buona Ti giuro, lo regalato Si, e che dispiace non correre No, la mentira, non l'avevi fatto... Tieni, via Ho nata, la pittà, non l'avevano bella Nulla, nulla Nulla Due ore e metri, no? No Non era asciutto Ma che pepe? Dice Ma non la sa vince Dice, quando era una... Una maratona, la nostra via da pianta Il cappellino ci vuole, via D'attenuo 10 lontri No Oh, guarda che c'è La famosa macchina dei Narcos Prendiamo il prodo della Firenze La classica Inizio Ma non c'è Le fanno sintonite L'entrame in casa Stai, ma un cappello per me? Lui è una mia... Ma non c'è Fa anche il coco Un po' E' un po' Grazie L'interropone E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Ma non è così pieno Via, hai qualche impressione, ti fermi a fare i bisogni a quest'anno? No, no, io mi hai fermato a fare i bisogni, mai fermato. No, la Fifi, la Fifi, la Fifi. A capo di Marte, allo stadio. Stiamo facendo stadio. E mi ciò che Dolorini... ...la Fifi, la Fifi, la Fifi, la Fifi. Ma cosa sia, fa così. Sì, la Fifi. Il corpo solo, ti pone il nostro. Non c'è la resistenza. Non c'è la Ville. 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 Mi chiamo un Muzo in Marazone. Ah sì? Sembri un po' di Prat. Sì, a Ville. Che carare, che carare? No, che carare! Si, a Ville. Si, a Ville. Se siete i suoi. Alla Ville. Si, a Ville. Mi chiamo un po' di Nath. Quindi, a Ville. Alla Ville qui, uno è testato. Un po' di Nath. What? No. Un po' di Nath. Wahadona. Dinge. Grazie. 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 Auguri. Grazie.